Sappiamo fissare il sole con gli occhi e bruciare le navi nemiche con la luce degli specchi. Tagliare il mare a 6x6 con l'aiuto degli dei. Ma la vera occupazione è stare seduti fuori di casa a chiacchierare sul tempo che fa e sul prezzo della spesa. Quando solo con 3 soldi in mano ci compravi una montagna intera, perché non c'erano gli aeroplani, si stava al buio dopo la sera. Quando la figlia di Don Nicola se ne andò via con un uomo sposato, è ritornata 30 anni dopo e nessuno l'ha più salutata come santi di pietra, abbandonati nella terra di mezzo dei dimenticati, vecchi padri più vecchi caduti da chissà quali pianeti, dove il solo futuro è parlare dei ricordi passati di chi andava a piedi. Non abbiamo visto mai l'Europa, leviamo il male con la luna e l'olio, gira la vita con la paglia ai denti, i veri uomini non vanno a scuola, ma la vera benedizione è quando i figli tornano giù, chi sta al Belgio, chi sta a Milano e chi non torna più. Poi loro partono e noi restiamo, terra di mezzo senza futuro, santi in cornice dimenticati, nelle cantine del 91. Poi loro partono e noi restiamo, corre la vita che ferma i vecchi, perché non serve fissare il sole, bruciare navi con gli specchi come santi di pietra, abbandonati